Salve a tutti i giorni, i giorni sono i giorni, ben tornati su Rainbow Six Siege E oggi, oggi siamo tornati in compagnia di un grande, grande amico che dopo un anno ce l'ha fatta a farsi il computer Ed è il signor Nick Zambo Buongiorno a tutti, fratelli e sorelle Oggi siamo riuniti qui Difficile Difficile Allora ragazzi, vi lascio attualmente una finestra che mi impoverà tipo ora Ok Nel link in descrizione, con il link del video del suo computer Se volete andare a voler vedere che sono fatto Bello, ora ho due finestre in camera Ragazzi, io dopo questa, ciao, me ne vado, io non ce la faccio Non si può iniziare così, no, non si può Ok E ovviamente sì, ok, vedete che è il mio, però non si può iniziare un video così, ok? Non si può, non si può Beh, è iniziato così, quindi sì Eh, vaffanculo Ok, vaffanculo Allora, andiamo con mira Mira, mira solo un fucile a pompa o un pene Dei prendere bene la mira però Smettile con queste battute fredde Grazie Se vuoi te ne scalgo Andiamo avanti, vaffanculo, perché io non posso dire niente, la giusta qua a me Eh, lo volevi caldo, ti brucio, sì Basta, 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 no, non ci voglio della pasta Ti ho detto basta, non basta Ma dove sei, sei in castro, ma che ti ammazzo Ah, vuoi, basta, l'ex giocatore della Lazio Ma basta Andiamola, andiamola, facciamo i seri, ti prego Allora, questa è la stanza di me Non so se è prestato Nicolò Allora, smettila, ok, hai rotto le palle No, chi è che mi ha abbaricato qua, chi è il deficiente che mi ha abbaricato qua L'ho ammazzo, chi è che mi ha abbaricato qua, veramente, lo ammazzo Io ho ancora un coso bello, grosso, potente Dove è ancora un coso bello, grosso, oh, cazzo Oh, cazzo, no, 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 c'è Glaz No, c'è Glaz, cazzo Cazzo Fa' un culo, ti vedete che c'è la Glaz Puttana, ma quanto odio Glaz Ho fatto due headshot, sto Glaz Ma spara agli altri, io non ferirlo Madonna, quanto è coglione, sto buon Ma è venuto nel libre Non è che sono libero, sono tutti i coglioni Scusa, ho fatto l'agliato, ho ucciso il suo nemico Anche tu, non ci hai abbandonato, cosa vuoi? Eh, non mi ha saltato la corrente Vuoi fare qualcosa? Per quanto riguarda i generatori a cricetti Funzionano sempre Eh, giusto Poveri cricetti Ma quando muoiono i cricetti, il generatore non va Eh, ne metti un altro Sono sotto, sono sotto Sotto dove? Qua Ehi, qua Ehi, qua Allora, qua devi beccarlo da sopra Devi fizzare da sopra, caro No, guarda, che cosa sotto? Beh, potrebbe farcela Cioè, spegnere una scala e funziona tutto Sto per sfondare Fizzare qua, coglione Ho finito i fizzati Eh, ma sei un coglione Come cazzo usi i fizz? Come cazzo usi i fizz? Meglio di te Oh, c'è uno da me Oh, cazzo, l'ho visto Ciao Ok, ho ucciso uno Perfetto Avanzo Ok, ho ucciso Poi Cazzo Cazzo C'ha il Tacancia No Dove, dove? Il coso dietro nello scudo È praticamente La porta, madonna È imprendibile il tipo Più in là Più a destra Tu scendi, tu scendi Tu scendi, tu scendi Tu scendi, scendi Ok È davanti a te Preventi davanti a te No Ma perché miri lentamente? Che cazzo stai facendo? Ok, mi sono fatto il buchetto No, no, no Guarda che t'ammazzo T'ammazzo Giuro che t'ammazzo Se quello là mi barica Va dentro Giuro lo ammazzo Ma qua Chiudete o cose? Merda Aspetta, aspetta Sta buono 8 fuori 1 Chi è il grazzo? No Non lo so C'è un grazzo, vero? Non so chi ha avuto fuori Ultime parole famose Ma no C'è, asce nel corridoio principale C'è Non so Lo avrò beccato 8000 volte E non Vabbè Lasciamo stare Minchia Che schifo Confidavo in te Invece Cazzo Lo vedi? C'è un grazzo Però Lagga Non lo vedo È qua a sinistra Non lo vedo Là Dove? Ma io sono lontano E sei morto Complimento Ma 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 Sti merda È l'Isian comunque Si chiama Coco3333 Coco3333 Eccolo Ok Ok Mettiamo di codatura Su te Che non sei scarso Utile con la fumogena Quanti ne hai visti Sono tutti lì Guardali Tra l'altro uno l'ho ucciso Deficiente Che bella testolina che c'aveva Eh si Molto carina È verso la sinistra Eccolo L'hai visto Eh grazie Porca troia Se quell'altro Ok Non farlo più niente Se mi sei messo davanti Stavo per shottare Non ho rischiato di uccidere Come ho fatto Ammazzare Si me ne hanno incisi Due con un colpo C'è Con un colpo C'è Qualcuno sotto la porta È fottuto Il mondo È tutto bello Come Conte Partirò Conte I nostri amici Stanno morendo Di ketchup Cazzo Si muro con lo scudo Aiuto Help me Ok Montagna Si Aiuto Venga qualcuno Dammi una mano Sto per morire anch'io Dov'è? Eh sono due Porca trota Vaffanculo Vot Ok Dai Porca Cazzo Vambrodo Vambrodo Guarda Maledizione Stato ronando Vai Spat Non ci posso credere Che mira di merda Ne ho fatti fuori Due da soli Da qui Ho fatto fuori Montagne E uno Da solo Cioè è possibile Round 4 Siamo 1 a 2 Se operiamo questa Siamo fottuti Non dobbiamo vincerla Ok Chi è che mi ha rubato glass Io giuro L'ammazzo Non so Non so dove Cazzo salirei Oh cazzo Ho 6 di vita Ho 0 di vita Dov'è che è la cosa? Siamo fottuti Un momento di tensione Cazzo Dovevo andare dall'altra parte Me lo sentivo che erano tutti la Ma guarda come gioca male Hanno i personaggi OP e giocano male Facciamo un'altra partita e noi vinciamo Ma cosa se ho continuamente a perdere Ma dai Io ho fatto 6 kill 6 Poi c'è un reti inutile C'è uno Ti stanno fizzando dentro C'è un pirla Dove scappare dal fuse Ma Che palle Troppo casino in quella stanza Ho visto uno che si è shotato malissimo Poi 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 Grazie a tutti.